E qua sapete a stora qui non t'avia stella e l'ora di yoga. E l'ora da Farah. Perché l'ora di Isabiantoni. vogliamo insieme. Salute a tutti, ringraziabile secondo noi non ta via stella e mura giocata, sapete, come tutte le sere, ai Sapientoni. On va s'envoler ce soir. En coup, Michel Pontevera, Didier Colombani e Rosine Giovanai. Salute, come andiamo? Andiamo bene, buonasera a tutti. Dunque, allora, si capisco bene, quelli che si occupa appena di soldi, Michel. Yeah. Quello della tecnica, Didier. La tecnica è un po' tutte le bane dell'avion, ma anche di personale che lavorano nell'avion. E la comunicazione, Rosina. Sono io. Ecco, due parole, Didier. Forse non ci sarebbe bisogno di presentarla, che tutto il mondo conosce, in Europa Sana, la nostra compagnia regionale. Ecco, oggi siamo il primo trasportatore dell'isola, fra isola e continente. E siamo qualcosa come 650 impiegati, e senza parlare di tutti gli impieghi che risultano della nostra attività. Ecco, j'espère que vous allez vous envoler vers les sommets. Les Sapientoni, e tu la gioca contro musicanti stasera, Puletti Sciacamana, il gruppo Abada, Mido Muziotti, Petru Cerruti e Gérard Papi. Puletti Sciacamana, pour les applaudir. Bon, io conosco tremendo, Petro e Mido, Gérard. Tocca a voi di parlarmi appena di Abada. Abada è un gruppo che si è fatto nell'anno 2008. Sono i miei amici, io non so che sono musicanti, sono cantori, ma sono amici che posso appena manager. Manager? Non sono mica una dice in corso, ma sono manager. Ciò che li sono diventati, allora, attaché de presse e tutto. A me cercare non essere mica troppo per l'aria, ma cercheremo di tenere bene in piano. Non ne teniamo più a qui, Sono contento di ritrovare, di giocare ancora ai Sabientoni. Addio a me, Ottessa, a me, Patrizia, Gata Cega, vi piace? Salute. Buonasera a tutti. Avete scambiato di mestiere o avete passato un concorso? No, faccio a stagione, ma ho passato un concorso. D'altronde volevo stasera salutare un mio presidente a me, Monsieur Biancucci. È tuo patron. Je vais prendre le pli du game ou a raffica. A raffica ci vuole rispondere il più presto possibile a certe domande. Conoscete la risposta? Picchietti non tu funzo, rispondite. Rispondete bene, pigliate 20 punti. Rispondete male. 20 punti all'altro. No, pigliate in onda. Siamo pronti? Prima domanda. Quello che sa risponde. In che cattedrali sono stati fatti i re di Francia? Reims. Reims, on est d'accord. Cathédrale de Reims. Champagne. On dit oui, Notre-Dame de Reims, risposta una. Questa qui è una domanda per i musicanti. Dico che non dico un'onda. Il radio l'accento. J'ai fait un doux songe agréable cette nuit, j'ai rêvé de toi. Datemi il titolo esatto di sta canzone cantata da Carlo Rocchi. Un songe avant l'aurore. Dunque non sono mica i musicanti che rispondono. Un songe avant l'aurore, risposta una. E come? Oh. Pour l'instant, les problèmes de décollage, on sait où ils sont. Cu e Dardanelle. Dardanelle. Qual è l'altro stretto che spicca a Turchia in due parti? Avec les Dardanelles, quel est l'autre détroit qui sépare la Turquie en deux? Le Bosphore. Oui, c'est le Bosphore, ma non ne so sicuro. Può essere lo stretto di Bosphore. Yeah. Mi pare. En même temps, la géographie, c'est leur truc. C'est Risposta una. Oh! Di là che mi parte appena in avanti.
Ah, le lièvre e la tortue, hai capito? C'est la stratégie. Chi era un nome di suo film drammatico realizzato in 2013 da Thierry Deperet e girato in Porto-Vecchio. Le film dramatique réalisé en 2013 par Thierry Deperet, tourné à Porto-Vecchio. Allora, Les Abada. Apaches. Les Apaches. Buona risposta. Risposta una. Les Apaches. Alors j'ai bousé, mais pourquoi tu n'as pas bousé? Tu aurais dû bouser. Des buzz. Bon, cinéma. Sempre, eh? Chi attore gioca Brice in due film di saga Brice de Nice o Brice de Nice, come navigare? Du jardin. Oui, Rosine, oui, j'ai vu, Giovanni Dillo. J'ai vu. Jean du Jardin. Jean du Jardin. Giovanni Arriviamo alla Dillo. fine della questione. Giovanni Dillo. Risposta buona. Brice de Nice. Detto Giovanni Dill'Urtu. Allora, in chi la piglia Sosurgente u Tavignano? O Lauenino. Laurinino. Questa source. Risposta buona. Ulauinino, un logo magnifico, un duello si può andare a piedi o a cavallo. E allora qui si può scoprire bella sicura su allo spettacolo con se famose buzzine. E buzzine, dunque sappiamo noi che è una parola corsa che dentro nel dizionario francese, le pozzine. Dunque, e i buzzoni no, e le buzzine. Infine. Dunque, biede chi alimenta la lingua corsa anche il dizionario francese. Come? Ecco. Bon, anche Laurinino était preso 20 punti di più, dunque ne siamo a 40 punti, bravi. Siete in testa ancora 80 punti. Ma aspetta, un e un, 40 punti, un e un, dai, giochiamo a varia via. Una domanda e 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda e poi Patrizia vi faccio 3 proposte, ascoltate bene, pigliate tutto un po' di riflettere appena, rispondete bene, pigliate 20 punti, ma se vi sbagliate, stavolta 20 qui, punti per l'altro. vi facciamo 20 punti e regaliamo l'altra squadra. E la comincia anche a Badà, che parlava, siete appena in daretto. Come chiamata a Rotalonga chi è donne vacciano riculla per copresi u capo? Allora, si chiamava o Estido, semplicemente, a Valdetta o allora Ubilone. Cette jupe longue que les A femmes Valdetta. remontaient pour se couvrir la tête. Ce la Dai picchia. tempo, no, tocca a voi di rispondere. Dai tempo, e mi dite. Gerard, A Valdetta. a Valdetta. Risposta a voi. E a Sopra. A Valdetta, dunque, un vestito tradizionale che le portavano le donne, soprattutto per un risanto. In Cabigorso, admettiamo, si vedevano là, dunque, questa roda non taugabo, era di regola d'orchina, ecco, a Valdetta. In da sulla tradizionale di pastaretta carbonara. Sì. Chi ingrediente? Un c'era. Tra. Allora, tra un guanciale, pancetta italiana, un pecorino, cacio che conoscete, o a crema fresca. Dunque, come fate la carbonara? Qu'est-ce qu'il n'y a pas? Dunque, gli ingredienti non c'è mica, Guanciale, pecorino, crema fresca. Dans la recette traditionnelle de la carbonara, Ma la crema fresca. il n'y a pas quoi. Il n'y a pas quoi. Conta a me, conta a noi. Pensiamo che non c'era mica la crema fresca. Ma che come fate voi a carbonara? Senza crema? E mettiamo i 3, ma non siamo mica tradizionali noi. No, no. Crema fresca, risposta buona. E capita? E capite che a crema fresca non è mica una zosola, non si mette mica a carbonara. Terza domanda. Giochiamo ancora a Badda. A chi paese appartiene l'isola di Groenland? Allora, il Groenland appartiene al Danmark, a Norvegia o è un paese da berello, indipendente.
À quel pays appartient l'île du Groenland? Gigantesque, hein? Elle appartient au Danemark, elle appartient à la Norvège ou c'est un pays, tout simplement. A dove la persona ragioneretto? Je pense que ça appartient à la Norvège. Adesso posso fare un rosso. Groenland, Pezzo di ragioneretto. Danemark, Norvegia o un paese? Vorremmo a Norvegia. Alza Guarrete a Norvegia. Siete già andata in Norvegia, no? Tutte esimone. Tutte esimane. E vi siete scordati che il Groenland non era mica di Norvegia ma di Danemark? Mauvaise réponse. Ecco, face parte dunque i surreame da un 1721, ma si può dire che ha un statuto da autonomia abbastanza largo. Vi costa caro il Groenland. Vabbè. L'ultima domanda di Savaria via. So fresca e sana, chi so? Allora, so a Chapitana, a Tramontana o a Fontana? Fresca e sana. So fresca e sana. Chapitana, Tramontana, Fontana. Peschesana come ha? Pisana Bunne. No. Abitanza la A Valoscia. Fontana o a Tramontana? Peschesana. A Tramontana. A Fontana. A Fontana, so Allez, esatto rispondi come l'acqua della Fontana, no? Allez. Mi dite? A Fontana. Chi le piace sul François a Fontana, perché l'acqua è fresca e sana. Come l'acqua della Ma si dipende di Fontane, no? Dunque la tia Tramontana. Perché la risposta era A Tramontana. a Tramontana. A Tramontana, Regà. Si chiama pulitezza. Di un detto a Tramontana, fresca e sana. Allora, sappiamo noi chi è stato un giornale, quello Via di Tramontana. Ah, Santo Casanova, in 1896, ma in 1888 Santo Casanova l'aveva chiamato sul giornaletto a Tramontanella fresca e zidella. Ecco. ecco. Ma 20 contro che avete 60 punti a Badda, potete sciacamana. Dici pure che Mula giocava a trappola. Bon, dunque ti preparato una domanda. Mula fa la domanda all'altra squadra. Se li rispondono bene, pigliano 40 punti. Se li si sbagliano, pigliate voi 20 punti. Oui, vous pouvez vous tromper, ça peut arriver. Ça peut arriver. Dipende dalla trappola. E qui c'è una trappola, mi piace assai, non mi piace. Qual è l'ultimo americano? Aveva vinto il Giro di Francia di bicicletta. Quel est le dernier cycliste américain à avoir gagné le Tour de Non, France? c'était pas américain. C'est conosciuto au sport e poi. Règlement. Armstrong, c'est un autre. Armstrong. Ah, c'est peut-être Armstrong. L'autre n'était pas américain. Hein. Fromm, c'était pas Fromm qui a gagné. Ouais, mais pas américain. Je crois que c'est Armstrong. Allez, Armstrong, voilà. Répondez à toi. Mi dite? Armstrong. Armstrong. Armstrong, ma qual è su Armstrong? Perché Ah, Ma lei, Lily Lewis. ce n'è uno che canta la luna, ce n'è un altro un jazz. Yeah. Come s'appelle Greg? Non. Lance. Lance Lance Armstrong. Armstrong. Lance Armstrong. Écoutez, mauvaise réponse. Voilà. E chi era? Non dire una trappola. Di sicuro ha vinto Lance Armstrong. Ha vinto tra 1999 e il 2005, ma i suoi vittorie sono state annullate. Oui. Non, non esiste più. Non esiste più. Le dopage. Dunque, non sa elle, l'americano che aveva vinto il Giro di Francia, era Greg LeMond. Reglement, t'as già detto. T'as già detto. E voilà, e voilà. puis C'è là. una trappola. E- Allora, c'est le... Oh! Bon, con tu che sei la nostra hotessa, se hai bisogno di un aiuto, se c'è un problema in un avione, ci vuole ricordarsi dell'ordine di sicurezza dati al principio di ogni volo. L'avete visto il diavolo? Allora, chi si deve fare con il coperto di leggo di salvamento? Un gruppetto di salvamento. Il gruppetto. Qu'est-ce qu'on fait avec le gilet de sauvetage? On le met. Oui. C'est déjà un début. Come si ingonfia? E poi dopo? Ci due maniere ben gonfiate. No, sotto all'ordine. Bon allora, sotto all'ordine. Sotto all'ordine si mette
si tira nella manetta per fare un gonfio. A maneccia. A gurdetta. A maneccia lì. Gurdetta. C'è una manetta, una gordetta, che ne so. Una sola. Allora, tirate a gordetta. Per gonfiarlo. Allez, buona Ma t'ha ragione. La risposta è buona. Allora, ciuleria chi a fa un gesto, Tirate nanta vunigele, ingonfiate, soffiate. E poi de fa. E c'ho la riga all'ubede, no, che veramente E c'ho la lì si a besa. Mia che la via si stia bene. Chi aveva uso mestiere? Wow. va Bon, allora, abbiamo 100 punti, ma attenti, che Abada passa in testa con 120 punti. 120. Contunque, allora, giochiamo a un sciapacapo. Cerchiamo una personalità, biglietti 60 punti, e poi dopo facciamo 10 punti a ogni indizio. Allora, ascoltiamo prima un indizio con Patrizia. Allora, primo indizio. So un corso arraigato, così a nascita in un 1929 e fonte di leggenda. Alors, 1929, un homme, source. 1929. 1929, il serait pas né encore. Source de gens, même si ma naissance. Cerchiamo una personalità. Se avete un'idea, potete fare le vostre proposte, non si perde nulla. Quelle année 1960. 1929. Allora, un altro indizio allora, per 50 punti. Quando parlo, scrivo un a Corsica, mi piace dire che Albitreccia è il centro di un mondo. Oh, Quand je parle ou j'écris sur la Corse, j'aime à dire qu'Albitreccia est le centre du monde. 1929. Je demande de voir qui. Non, 1929. C'est des calmes contemporains. E il è dal vetri. Non, parce qu'il avait plus de 80 ans, il n'est pas d'Albitreccia. 29, c'était quel âge? No, manca una proposta. 78. Non, manca- Allora, un altro indizio, se non avete mica una proposta, un altro indizio, Patrizia. I lioni che Giuseppe Dadurio non sono mai stati in un zoo. Un modo a me è un sport. 1929, Albitreccia, le sport. I lioni. Se avete un'idea. Taranta, mi pare. Ah, sì. Roger Mila, c'est là. Roger Mila. No, un è Michaelo. No. C'era una leggenda sopra No, ci vuole aspettare un altro indizio. Allora. Allora, ascoltate. Per 30 punti. Abbiamo militato assai per la Corsica e per la lingua. E per marcare un punto, abbiamo pensato a creare in noi una squadra nazionale di giocaballò? No. Colonna. Abadà. Colonna. Mi avete detto Colonna. Non è Colonna. Cinese. Giocava a ballò di sicuro, ma non è Michaelo che ha fatto la squadra nazionale di giocaballò. Allora ascoltiamo l'ultimo indizio. Continuiamo. Durante più di 40 anni abbiamo annegri due colonne di L'Equipe e di France Football. Abbiamo coperto 10 coppe del mondo e scritto una serie di libri nella Corsica. Cangioni. E anche quest'ultimo indizio mi dite? Cangioni. Cangioni. Pierre Cangioni. E no, non era mica Cangioni. Era Victor Siné. Victor Siné che ha fatto assai per i Lions di Furiani. D'altronde ha anche scritto un libro che si chiama Les Lions de Furiani. Victor Siné è giornalista, l'Equipe, France Football, ed era un militante autonomista, all'epoca militante della lingua, e che ha operato assai in questo senso guidino. A mintemmoiso memoria con piacere. E d'altronde badia di un piccolo scoop qui, viello, un uomo di due badrizie e che ci ha fatto la nostra prima serata in Marsiglia. Ecco, allora voglio ringraziare l'umisente da Guassù. Ecco, brava. Bella aneddota, très jolie aneddota. Bon, scambia un'onda, 120 per Abadà se ti sembra in testa, ma sarà giocare con la gata cieca, lì. Via finale, A finale,
ci vuole rispondere, rispondete bene, pigliate 10 punti, vi sbagliate, vi cacciamo 10 punti e regaliamo all'altra squadra. E ascoltiamo su primo ritaglio. Cerca sempre un'idea. Paul Fucci, la canzone. Abada, Un ideale, Stefano Casati in Giramondo. c'è tutto, in Giramondo e Stefano Casalta che cantava in Giramondo. Risposta ona. Allez, un altro ritaglio. Allez, Marc Tantiamo. Almond. Come? Et la canzone. Marc Almond. Marc Standing Love. Tentidlo. Standing Love, ça Marc s'écrit. Almonda. Oui. Il a ripresa Marc Almonda. Perché qui dire l'origine. Donc pas bon. Pas bon. Ah, 10 punti. Rosine Beccado. Cosa le nomi Tentidlo. Allez, un altro ritaglio. Amareni e Muvrini. Petro. Amareni e Muvrini. No, falsa risposta. Tiananmen. No, no. Ah oui, non, Tramore Compa. Et voilà, et voilà, et voilà. La réponse n'était pas bonne, c'était bon et bien tra amore e Gampa. Tu as dit la subito. Amore Campa, commenta agli avvenimenti di Abiaz e di Enanmen. Senza Fanunda avete preso 10 punti. Boh, allora, voglio il titolo di suo film. C'est le truc avec les nuls. Conto. Ça fait le film. Film culte. Les nuls. Oui. Ouais. Petro alla Chapeau C'est Funzu. ça. Eh oui. La cité de la peur. Ah, oui. La cité de la peur, come si chiama Danser questa la canzone? carioca. Danser la carioca. Eh oui. Youpi, Eh oui. dansons la carioca. Eh oui. C'est bien, faisez tous comme moi. Applaudissez, Abada. Pedro, hein. Donc, encore, la cité de la peur. Gérard Darmon, alla Chabat e Azo, Carioca. Ha été preso 140 punti, dunque. Siete i nostri sapientoni di stasera, Abada. Bravi, torna, ma i regali per tutto il mondo. Cu Fnac Daiaccio e Wico, i tre vincitori hanno da stare in connessione. Ognuno si vince un telefonino e una carta di regali. L'altri sanno da Pudelica, una sporta per uomo di prodotti nostrali di Charlantona. Ecco, volete venire giocare con noi, volete ballare o no, a Carioca, ci scrivete, andate nella rete sociale, poi ci metti a produzione e forza vi ritroveremo come queste due belle squadre di stasera e a ringraziare di noi a me Sapientona, a me Ottessa stasera, Patrizia Gadacce, che lei da qui una stundetta, l'informazione non via stella, noi ci ritroveremo da qui a poco, ciao! Revelotta! Avancez! Sais-tu danser la carioca? Ce n'est pas un foxtrot ou une polka. Ce n'est vraiment pas très compliqué. Pour la comprendre, suis bien mes pas.